Buongiorno e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Qui non ci dovete stare, anche una bomba Molotov per allontanare 4 famiglie assegnatarie di una palazzina confiscata a un boss di Palermo. L'assessore: ripristinare la legalità. Catania: è durato 24 ore il sequestro lampo di un giovane pregiudicato da parte di finti poliziotti. Si segue la pista della droga. Scene da film nel quartiere San Cristoforo, dove un ladro non si ferma all'Alte dei Finanzieri, investe un'auto e poi spara contro gli uomini in divisa. Con l'inizio della scuola riparte il dibattito sull'uso dei cellulari in classe. Per la maggior parte degli studenti delle scuole superiori il telefonino può servire a fini didattici, ma la distrazione è dietro l'angolo. Via libera all'utilizzo di dissalatori per far fronte alla crisi idrica. Per far ripartire i 3 impianti di Porto Empedocle, Paceco e Gela, fermi da 10 anni, non sarà semplice. L'arcivescovo di Catania, Renna, parla per la prima volta dopo il ricovero dovuto all'infarto, circondato da tanto affetto in quei giorni difficili. Calcio: per il Catania e vigilia di campionato. Domani al Massimino arriva la rivelazione Picerno. Stasera Trapani in campo a Taranto. In Serie B trasferta dalle 1000 in Siria per il Palermo sul campo della Juve Stabia. Confiscata ad un boss resta vuota. Succede a Palermo. 4 famiglie rinunciano perché minacciate dai parenti del boss. Anche una bomba Molotov rudimentale lanciata nel balcone per far andare via le famiglie assegnatarie. Marco Gullà. Voi qui non ci dovete stare. È il messaggio sottinteso che uomini vicini a Cosa Nostra hanno mandato a 4 famiglie assegnatarie di un immobile confiscato alla mafia. Siamo in via Decollati, a pochi metri dalla missione Speranza e Carità fondata da Biagio Conte. 4 famiglie nei giorni scorsi avevano preso possesso di questa palazzina che vedete nelle immagini. Palazzina appartenente a Leonardo Algeri, in carcere dopo un blitz antimafia di qualche anno fa. La gioia per avere finalmente una casa però si trasforma per queste famiglie immediatamente in paura. Inizia un clima ostile nei loro confronti fino ad una vera e propria intimidazione con il lancio di una Molotov rudimentale nel balcone esterno. Un messaggio chiaro: andate via. Parrebbe ovviamente che intimiditi da questo gesto abbiano deciso di non occupare più quell'abitazione per essere riprotetti presso le strutture alberghiere che il Comune mette a disposizione nei confronti di quelle famiglie che, essendo inseriti in graduatoria e avendo queste esigenze, ovviamente il Comune deve occuparsene. È chiaro che questo è un gesto inaccettabile da parte delle istituzioni. Da giorni c'è un presidio fisso da parte delle forze dell'ordine per evitare tensioni e altri atti intimidatori e per permettere a queste famiglie di tornare ad abitare negli appartamenti. A San Cristoforo adesso per parlare del sequestro lampo da parte di finti poliziotti di un giovane che si trovava ai domiciliari e che è stato rilasciato dopo quasi 24 ore. Adesso dovrà contribuire a spiegare cosa c'è stato dietro questa inquietante messa in scena. Tonino De Mano. Rapito per quasi 24 ore e rilasciato per poi concludere la giornata negli uffici della polizia in via Ventimiglia, tenuto sotto torchio per ore dagli agenti della sezione omicidi. A Catania resta un mistero il sequestro lampo di Giovanni Balsamo, 23 anni, trascinato di peso da 2 finti agenti sotto lo sguardo di alcuni familiari mentre si trovava ai domiciliari in seguito ad una condanna nell'ambito dell'operazione Mine Vaganti del luglio scorso, cui si riferiscono le immagini con Balsamo in t-shirt verde acqua. Siamo della polizia, aprite, e in pochi attimi 2 uomini travisati hanno trascinato via il 23enne con la moglie finita rovinosamente a terra nel tentativo di fermare gli aggressori. Un'azione violenta e repentina durata pochi secondi e culminata con la fuga per le stradine di San Cristoforo. Dove sia stato Balsamo e con chi è proprio l'interrogativo che gli investigatori hanno posto al giovane nel tentativo di risalire ai rapitori. Per il tipo di azione insolita a Catania si ipotizza che ad effettuare l'irruzione nell'abitazione di via Calabrò siano stati alcuni
alcuni trafficanti di droga, pertanto il fatto potrebbe essere legato al mondo degli stupefacenti e quindi ad un probabile debito da saldare. Si indaga a 360 gradi anche sui legami familiari di Balsamo. Il padre, attualmente detenuto, in passato era vicino al clan Cappello Bonaccorsi, mentre il suocero è un boss di spicco della cosca Santa Paola Ercolano. Tasselli che la squadra mobile sta cercando di comporre sotto il coordinamento della Direzione Distrettuale Antimafia di Catania. E restiamo nel quartiere San Cristoforo di Catania, dove ci sono state scene da film. Un ladro non si è fermato all'Alte dei Finanzieri, è scappato per le vie del quartiere, non esitando persino a sparare contro di loro. Emanuela Corsi. Non si ferma all'Alto dei Finanzieri mentre è alla guida di un'auto rubata. Nella fuga investe un furgone e l'auto dei militari e inizia a sparare contro di loro. Non è la scena di un film, ma quello che è accaduto lunedì scorso a Catania, nel quartiere di San Cristoforo. Durante un servizio di controllo del territorio, un giovane a bordo di una Smart 44 risultata rubata poco prima non si è fermato all'alto di una pattuglia della Guardia di Finanza, dandosi a una rocambolesca fuga nel tentativo di dileguarsi. È scattato così l'inseguimento dei militari tra le vie del popoloso quartiere catanese, fino a quando il ladro, dopo aver percorso via Crocifisso, ha svoltato contromano su via Playa e si è scontrato violentemente contro un furgone, facendolo finire contro un muro. Nello scontro tra la Smart, ormai semidistrutta, e il furgone è stata coinvolta anche la vettura dei finanzieri. Nonostante la violenta collisione, il ladro ha continuato la sua fuga a piedi e ha iniziato a sparare contro i finanzieri che lo inseguivano. Uno dei militari ha risposto al fuoco esplodendo 2 colpi in aria a scopo intimidatorio. Grazie alle telecamere di videosorveglianza della zona e alla collaborazione della polizia scientifica, i finanzieri sono poi risaliti al responsabile e lo hanno arrestato. Si tratta di un giovane catanese di 24 anni che era già stato denunciato in passato per guida senza patente. Durante la perquisizione presso l'abitazione del ladro sono stati ritrovati gli abiti indossati durante la fuga e una pistola a salve priva del tappo rosso che è stata sequestrata. Un uomo di 62 anni è morto stamane ed un altro è rimasto intossicato a Ramacca, in provincia di Catania, a causa di un incendio divampato, forse per un cortocircuito, in una palazzina disabitata in via Cola di Rienzo. L'uomo, che abitava nella casa di fronte, è morto intossicato dal fumo. Forse nel tentativo di spegnere il rogo ha perso i sensi ed ha battuto la testa. Un laboratorio per la produzione e il confezionamento di droga nel mercato di Ballarò a Palermo è stato scoperto e sequestrato dalla polizia, che ha anche arrestato 2 nigeriani. In un appartamento hanno trovato circa 4,5 kg di eroina e cocaina purissime che avrebbero fruttato 600.000 euro. In casa c'erano anche 60.000 euro, tutto l'occorrente per la lavorazione e ben 12 telefonini cellulari. Resta acceso il dibattito sull'utilizzo dei cellulari, soprattutto con l'inizio della scuola. Per la maggior parte degli studenti, soprattutto delle scuole superiori, il telefonino può servire a fini didattici, anche se la distrazione è dietro l'angolo. Emanuela Corsi. Anche in Sicilia la campanella è suonata per tutti gli studenti. Tra caro scuola, aule mancanti e pochi insegnanti, il dibattito sull'uso del cellulare in classe però resta sempre acceso. Dopo il divieto all'utilizzo degli smartphone fino alla terza media, anche per scopi didattici voluto dal ministro Valditara, c'è chi chiede al governo un'ulteriore stretta e vietare così il telefono a chi ha meno di 14 anni e i profili social per gli under 16. Più elastici alcuni insegnanti delle scuole superiori. Siamo d'accordo sul fatto che fino ai 14 anni il cellulare non debba essere utilizzato in classe, perché i ragazzini ancora non hanno i filtri, non sono in grado di capire quando e come utilizzare le immagini e le informazioni. Personalmente io non tolgo in classe agli alunni il cellulare, perché voglio che si abituino ad un utilizzo consapevole. Naturalmente sono molto attenta, sono molto vigile. Per quasi tutti i ragazzi delle scuole superiori avere il cellulare in classe rappresenta un aiuto per fini scolastici. Se ovviamente integrato con la lezione va bene. Se già è una cosa che magari devo imparare, mi viene più facile cercarla su internet. Usato a scopo formativo è un ottimo strumento. Il problema sta nella testa dei ragazzi. Per andare a fare una ricerca che richiede il professore è tutto a beneficio nostro. C'è chi non nega però che avere un cellulare in classe rappresenta anche una distrazione. Non si sta attenti alla lezione, si sta attenti a quello che si vede sul cellulare. Ogni tanto ti puoi distrarre. Per esempio, tu come ti distrai?
Giocando. Tra giochi, social e chat capita anche che arrivi il messaggino da parte dei genitori. Di solito cosa ti chiedono? Se mi hanno interrogato, che avevo un'interrogazione. La mamma ti chiama per dirti cosa vuoi mangiare a pranzo? No, questo ancora no. Al via l'utilizzo di dissalatori per far fronte alla crisi idrica, lo ha deciso la cabina di regia, ma far ripartire impianti fermi da oltre 10 anni non sarà facile. Gerry Italia. Far ripartire i 3 dissalatori già esistenti nell'isola per far fronte all'emergenza siccità in Sicilia. Sarebbe questa la soluzione prevista nel breve periodo dalla cabina di regia per la crisi idrica presieduta dal vice premier Matteo Salvini. Si è deciso in sostanza di affidare pieni poteri al commissario straordinario nazionale Nicola Dell'Acqua per procedere all'acquisizione e alla rimessa in funzione dei vecchi dissalatori nei siti dismessi di Porto Empedocle, Paceco Trapani e Gela e attuare le misure necessarie per fronteggiare l'emergenza. Si è scelto dunque di non puntare su impianti nuovi. Questo dovrebbe consentire di dimezzare i tempi della procedura. La spesa prevista è di circa 100 milioni di euro finanziati con fondi FSC regionali previo un accordo tra Stato e Regione. La cabina di regia parla di tempi brevi, ma qualche dubbio rimane, soprattutto per gli impianti di Porto Empedocle e di Gela. Far ripartire tutto non è affatto semplice. I dissalatori sono fermi da oltre un decennio per via dei costi di gestione elevati e da allora non è stata fatta alcuna manutenzione. Eppure, secondo la Regione, che tuttora a Gela paga circa 10 milioni di euro l'anno ad Eni per il ripianamento delle situazioni debitorie pregresse relative proprio alla gestione degli impianti e alla fornitura dell'acqua dissalata, entrambi gli impianti si possono riaccendere nel giro di pochi mesi. Soddisfatto il presidente della regione siciliana Renato Schifani, che di recente ha trasmesso il primo stralcio del piano integrato degli interventi indifferibili urgenti per il superamento della crisi, chiedendo al governo un tavolo di discussione. A causa della siccità prolungata per la regione siciliana, lo scorso 6 maggio era stato dichiarato lo stato d'emergenza. Preoccupano i dati di ARPA Sicilia sulla qualità dell'aria vicino al polo petrolchimico di Priolo dopo la strana pioggia oleosa dei giorni scorsi. I dati infatti confermano la presenza di una nube di inquinanti. Francesco Aloi. Isobutilmercaptano e butilmercaptano sono 2 gas della famiglia dei solforati che la mattina del 26 agosto erano nell'area attorno alla raffineria ISAB Sud con valori esorbitanti. 2147 volte sopra la soglia il primo, 364 il secondo. Dati che emergono dal report di ARPA Sicilia, pubblicato dopo l'incidente all'impianto U100 Topping, oggi sequestrato ma pur sempre operativo. A Città Giardino, frazione di Melilli e Siracusa Nord, quindi la pioggia oleosa è stata soltanto quello che era visibile agli occhi. In cielo, infatti, c'era una nube di inquinanti, respirata dai residenti che avvertivano un cattivo odore. Un incidente che ha sconvolto l'opinione pubblica, ma che ISAB definisce come prova che le misure di sicurezza abbiano funzionato. Come spiega il quotidiano La Sicilia, infatti, le valvole di sicurezza degli impianti si aprono quando c'è un forte aumento di pressione. Così le sostanze non arrivano alla torcia e vengono liberate in atmosfera. ARPA continua i controlli e la macchina investigativa non si ferma. La gente del posto si aspetta delle risposte che dovrebbero arrivare da questo palazzo. Catania, arrestato per violenza sessuale un uomo che ha importunato 2 ragazze con pesanti avance. Prima le ha invitate a fare il bagno a mare a San Giovanni Licuti, poi ha palpeggiato la più giovane, una quindicenne. Le 2 ragazze che sono in vacanza a Catania hanno telefonato al padre che ha allertato il 112. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo subito dopo per sentire fra l'altro le prime parole dell'arcivescovo di Catania Renna, che per la prima volta riparla in pubblico dopo il ricovero per infarto. A tra poco. Ricorda l'affetto di cui è stato circondato nei giorni difficili per la sua salute. Dimesso dalla clinica dopo il ricovero per infarto, nella sua prima uscita pubblica l'arcivescovo di Catania Renna ha incontrato i sacerdoti. Lo ha sentito Adelaide Barbagallo. Eccellenza, intanto come sta?
sto meglio, grazie a Dio, anche se mi rendo conto che devo davvero misurare bene le mie forze, perché ecco, anche un incontro di un'ora e mezza non deve andare oltre per non affaticare ancora il cuore, però sono fiducioso che riprenderò al 100% con l'aiuto di Dio e con il sostegno di coloro che mi stanno curando. Quindi sarà un paziente molto diligente. Speriamo, i medici mi dicono che dovrei esserlo ancora di più. Prima uscita pubblica dell'arcivescovo di Catania, Luigi Renna. Dopo l'infarto e il ricovero non ha voluto mancare l'appuntamento con i sacerdoti per consegnare loro la lettera annuale che segna il cammino a tutta la diocesi. Grande attenzione alle famiglie? E senza le famiglie non si può formare. Ma le famiglie hanno anche loro una complessità, lo dico nella lettera pastorale. Ci sono famiglie che si lasciano coinvolgere, ci sono famiglie che hanno tante difficoltà, a volte di natura economica, di natura culturale, che si sentono distanti dal cammino dei loro figli. Allora è la comunità che deve farsi carico. Come ha visto la città in quest'estate in cui la sua salute non è stata al top? L'ho vista attraverso i giornali, attraverso i telegiornali, ma l'ho vista soprattutto molto vicina e molto sensibile a me, e di questo sono grato, perché ho capito che i catanesi mi vogliono bene e sono ampiamente ricambiati, anche se questo cuore non può amare al 100%. E vediamo adesso le immagini subacquee del recupero di un rostro nei fondali di Favignana, un reperto appartenuto ad una nave affondata durante la Prima Guerra Punica. Orazio Longo. Sono scesi fino a 80 metri di profondità per recuperare un rostro in bronzo. Ma sul fondo del mare i sommozzatori hanno trovato anche spade, elmetti, monete e anfore di bordo. Secondo gli esperti potrebbe trattarsi del carico di una nave affondata durante la battaglia delle Egadi, quella che concluse la Prima Guerra Punica nel 241 a.C. L'indagine ancora non è completata. Non sappiamo neanche se è una nave ancora, è sicuramente una concentrazione di reperti che può essere stata rovesciata da una nave, oppure, come tendiamo a pensare, ma la prudenza è d'obbligo, è proprio una nave che è affondata durante la battaglia. La campagna di ricerca subacquea è stata effettuata dal consorzio formato dalla Soprintendenza del Mare della Regione, dalla Società per la Documentazione dei Siti Sommersi e dalla RPM Nautical Foundation. La campagna di ricerca dei rostri non serve solo a rinnovare la memoria della battaglia delle Egadi, ma a valorizzare il patrimonio, la ricchezza, la storia che custodisce questo nostro mare, così come fu intuito da Sebastiano Tusa. Negli ultimi 3 anni sono stati individuati rostri di grosse dimensioni che potrebbero appartenere a navi di stazza maggiore, ha spiegato James Gould della RPM Nautical Foundation. I reperti rinvenuti ci permettono per la prima volta di saperne di più anche sull'aspetto umano, sulle persone che si sono imbarcate su queste navi per combattere questa battaglia. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa e poi torniamo con la pagina sportiva, perché oggi è vigilia di campionato sia per Catania che per Palermo. A tra poco. E siamo al calcio. Domani al Massimino il Catania ospita il Picerno. Sentiamo l'allenatore Mimmo Toscano. È la vigilia di Catania-Picerno, un autentico scontro diretto al vertice, anche se forse a sorpresa di questo avvio di campionato. Entrambe a 7 punti, primi in classifica, con Sorrento e Cerignola. Catania e Picerno cercano conferme sulle proprie ambizioni. Piano piano che l'infermeria si svuota, Mimmo Toscano può iniziare a disegnare il suo Catania. Se sarà quello contro i Lucani o un altro si vedrà. Intanto, insieme all'attesa, cresce anche la consapevolezza che la rosa a disposizione comincia ad essere di primo livello, così come è stata costruita. Mancheranno sicuramente Gherardi, squalificato, al suo posto dovrebbe giocare Quaini, mancherà anche Di Tacchio, per lui lesione e tendine al flessore della gamba destra, e Popovic ancora infortunato. Oltre ad Inglese, già assegna a Biella, il tecnico etneo potrà contare anche su D'Andrea, Montalte e Jimenez, e sono recuperi di non poco conto. Calcio d'inizio alle 20:45 per Catania-Picerno, Massimino previsto sold out e come abitudine Telecodor dalle 20:15 proporrà 3 ore con diretta stadio, collegamenti live, analisi del match, le interviste post partita in anteprima ed i vostri commenti via WhatsApp al numero 342 77 12855. Differita integrale del match poi in esclusiva lunedì alle 22:15 dopo corner.
Vigilia di campionato per il Palermo che domani al Mente affronterà la Juve Stabia. Cambiare rotta. Il Palermo domani al Menti contro la Juve Stabia ha urgente bisogno di fare inversione ad U sul suo trend. 4 punti in 4 giornate sono decisamente pochi per una squadra che è stata etichettata come la big del campionato. E allora la gara di domani a Castellammare deve e può segnare la svolta, anche perché inizia un mini tour de force per i rosanero. È una partita difficile, è un ciclo di partite difficile, impegnativo, ma vogliamo migliorare quello che abbiamo fatto, confermarci e ottenere più risultati di quelli che abbiamo ottenuto finora, fermo restando che il cammino non è in salita ma è lungo e dobbiamo essere lucidi. Poi capisco che le aspettative sono alte, ma anche le nostre su di noi sono molto alte, quindi non sarà una partita che farà cambiare il mio giudizio sul potenziale di questa squadra. Dionisi potrebbe proporre alcune novità per la gara contro la Juve Stabia. La sosta per le nazionali è infatti servita per integrare al meglio gli ultimi arrivati come Ledu Aron e per far entrare in forma giocatori come Segre che rientravano da problemi fisici. Out Bania, Verre e Apois. Brunori non è certo di una maglia da titolare. Henry potrebbe partire dal primo minuto. Trasferta a Crotone domani pomeriggio per il Messina, gioca fuori casa anche il Trapani. Sentiamo Sergio Colosi. 35 giorni dopo il Messina torna a Crotone, questa volta non per la Coppa Italia di Serie C, ma in campionato e con qualche certezza in più. La squadra di Modica domani, con inizio alle 18:30, sarà di nuovo ospite del Lezio Scida dopo aver perso lo scorso 10 agosto 1-0 con gol nella ripresa di Tumminello. Il Messina si porta dietro una classifica discreta, con 4 punti in 3 giornate, un in più dei rossoblù, feriti e in cerca di riscatto dopo i KO contro Cavese e Trapani. Il 4-1 al Taranto ha trasmesso maggiore convinzione ai giallorossi, che in avvio di gara dovranno evitare nel reparto arretrato quelle pericolose pause che hanno caratterizzato le prime prestazioni. Modica dà fiducia in porta a Curtosi, atteso maggiore minutaggio per Petrucci, confermato Anatriello sulla destra con Luciani al centro e Pedicillo a sinistra nel 4-3-3, marchio di fabbrica del tecnico peloritano. È tornato a parlare Sciotto, ha annunciato che il Messina è ancora in vendita e attende entro una settimana la risposta dal fondo americano. La storia però conta più delle parole. Impegno in uno Iacovone a porte chiuse stasera alle 20:45 per il Trapani che cerca punti e conferme contro il Taranto con Aronica in panchina. A prescindere dall'aspetto societario delle difficoltà, sicuramente è una squadra che tecnicamente è organizzata, un allenatore Cautieri che chiaramente è nella categoria un veterano e che ha grande esperienza e grande qualità, quindi è una squadra che chiaramente cercherà di metterci in difficoltà, che giocherà suppongo 4-3-3 o 4-3-1-2 con l'ultimo sistema di gioco che ha adottato a Messina, e quindi una squadra che bisognerà prendere con le pinze, perché ritengo che abbia giocatori di qualità e di grandissima esperienza, e quindi siamo pronti ad andare a battagliare colpo su colpo. Confermata per 10 undicesimi la formazione di Crotone, 4-4-2 con Carriero per Crimi, in campo gli ex Bifulco e Canutè, squalificato Sabatino, arbitra Djurdjevic della sezione di Trieste. Terzo appuntamento stagionale con preview su Telecolor con il nuovo orario di inizio alle 14:30, focus sulla sfida al vertice del Massimino fra Catania e Picerno. Ne parleranno Marco Carli e i suoi ospiti, fra cui anche l'ex rossazzurro Beppe Baronchelli. Spazio come sempre anche alle ultime sulle altre siciliane di C, Messina e Trapani. Preview vi aspetta dopo il TG, quindi fra poco. Grazie e a tutti un buon pomeriggio.